Nonostante il vento, nonostante i passi, delle notti uguali che riporteranno brividi, lungo schiene ed occhi, dilatati e un poco affaticati ancora più di prima, o forse come adesso. Nonostante parli, spesso ad alta voce, e nessuno crede a ciò che dici, a quel che immagini, nonostante tutto, io ti ascolterò quando non parli, quando non mi guardi, io ti vedrò lo stesso. Ti aspetterò, ti chiamerò, cuore deciso, nella mente e nelle pieghe del viso, sarai da curare ancora un po', aggiustami le spalle che hai piegato, ritirati pure dal fianco se hai tradito, io ti amerò lo stesso, io. Grazie! Grazie!